i Pooh si riuniranno? Mara Venier pone la domanda agli ex membri e cala l'imbarazzo in studio, con Fogli in disaccordo coi colleghi. Robbie Facchinetti è sempre verde. Nel giorno del suo 78esimo compleanno è stato ospite a Domenica Inn, assieme agli ex membri dei Pooh, lanciandosi in performance canore sublimi e in un'intervista intensa. A un certo punto, Mara Venier ha domandato senza fronzoli se ci fosse la speranza che un giorno i Pooh possano riunirsi. Ed è qui che è calato dell'imbarazzo in studio. Motivo? Prima perché Red Canzian, presente in trasmissione in collegamento, ha rifilato una velata stoccata a Riccardo Fogli, poi perché quest'ultimo si è detto in disaccordo rispetto allo stesso Canzian e a Facchinetti circa l'eventualità di una reunion. Lo vogliono sapere tutti e quindi ve lo domando, i Pooh si riuniranno? Così la padrona di Domenica Inn. Il primo a rispondere è stato Facchinetti che ha detto che non c'è alcuna possibilità che la band si riunisca. L'artista bergamasco ha dichiarato che senza Stefano Dorazio non avrebbe alcun senso dare vita a un nuovo progetto, nel 2013 se n'è andato il nostro poeta Valerio Negrini, poi se n'è andato Stefano. Se ci fosse Stefano, chiederei ora ai Pooh di incidere un album, con il sogno che sarebbe il migliore della nostra vita. Ma Stefano non c'è più. Se salissimo sul palco andremmo a intaccare la nostra storia, che deve rimanere così. A fare eco a Facchinetti c'è stato Red Canzian che ha sottolineato come i Pooh, quello degli immortali, 3.000 concerti, sono quelli composti dagli storici quattro membri che rispondo al nome di Robbie Facchinetti, Stefano Dorazio, Dodi Battaglia e appunto Red Canzian. Dunque, il bassista ha voluto sottintendere che dal gruppo leggendario Fogli è escluso. Ci farebbero dei ponti d'oro se tornassimo insieme, ma dobbiamo avere rispetto. Senza Stefano non ci sono i Pooh. Abbiamo fatto anche un paio d'album senza, ma senza Stefano non ci sono i Pooh. I Pooh non esistono più, erano quei quattro lì che hanno fatto la storia con 3.000 concerti.